Biscotti nidi colorati. Più informazione nella descrizione. Prendete 3 colori. Io ho usato verde scuro, verde chiaro e marrone. Mettete alcune gocce di ogni colore in un piattino. Separati i nidi che volete fare. Io gli ho dato una forma per facilitare il dipinto. Vado a immergere un bastoncino di legno nell'acqua. Poi prendo il primo colore che voglio usare e dipingo dei trattini di modo che sembrano la paglia del nido. Dipingo tutto il bordo del nido prima con un colore e successivamente con gli altri. L'intensità dei colori dipenderà dai coloranti che userete, quelli liquidi o in gel. Poi con la vostra creatività potete scegliere se diluirli o no con l'acqua. Adesso vado a dipingere col verde scuro tutto intorno e anche un po' sotto e dentro il nido. In cottura diventeranno piatti. Potete dipingere anche i biscotti già a piatto, ma secondo me per girarlo mentre si dipinge è più comoda la forma del nido. Chi è già esperto ad usare i coloranti alimentari può usare i pennelli per dipingere. In questo video voglio far vedere che si può fare un nido colorato con i coloranti e con un bastoncino di legno che usiamo per gli spiedini o un stuzzicadenti. Con il verde scuro passo negli spazi non dipinti e anche un po' all'interno. Infine passo il colore marrone. Una volta dipinto, aggiungo i confetti. Adesso ti farò vedere un altro modo di colorare i nidi. Ma prima volevo chiederti di iscriverti nel canale Tati Ami Cuore se non sei già iscritto. Se ti piace questo tipo di contenuti, schiaccia il pollice in su e aziona il campanello, così YouTube ti avviserà quando ci saranno altri video come questo. Anche un tuo commento mi farebbe tanto piacere. Grazie della tua visualizzazione. E adesso andiamo a vedere un modo più facile per colorare l'impasto. Prendete la pellicola e usatela per lavorare l'impasto. Io riutilizzo la pellicola che avevo usato per coprire l'impasto dei biscotti. Aprite l'impasto con la punta delle dita. Aggiungete qualche goccia del colorante. Provate prima con poche gocce, poi magari ne potete aggiungere di più mentre lavorate l'impasto. Qui userò 2 colori, il verde scuro e il marrone. Comincio dal verde scuro. Aggiungo 4 gocce e vado a piegare i lati chiudendo l'impasto. Lavoro un po' con le mani, arrotolando per colorare l'impasto. Faccio un po' a caso per ottenere un effetto marmorizzato, aprendo e chiudendo l'impasto. Adesso vado a fare lo stesso con il colore marrone.
Anche se di solito i coloranti alimentari non macchiano, cerco di tagliare leggermente le parti per i nidi sopra la pellicola. Faccio delle palline delle dimensioni di un bignè, per poi dare la forma di un nido. In cottura il nido perderà la forma, diventando piatto, ma è bello l'effetto che faranno i confetti spostandosi un po' a caso. Grazie della visualizzazione. Alla prossima!